Viva Sardegna ha accolto con grande entusiasmo l'invito di Sonos e Contos a partecipare alla presentazione della monografia su Andrea Parodi, curata dal direttore Pierpaolo Fadda. Questa monografia è un'opera unica, nella quale si percorre non solo la vita artistica di Andrea, ma anche quella più intima e personale attraverso le testimonianze della moglie, dei suoi figli, degli amici e di quanti hanno collaborato con lui. Questa monografia nasce da una brillante idea del direttore Pierpaolo Fadda, viene concepita appunto come supplemento di Sonos e Contos. Originariamente l'idea era quella di abbinare una monografia appunto dedicata come prima monografia a Andrea Parodi, si voleva abbinare alla rivista Sonos e Contos proprio incellofanata insieme alla rivista. Poi invece era tanto il materiale così bello, così ricco, così proficuo che era un peccato non concepire invece un tipo di monografia diversa dal progetto iniziale e farla diventare un libro che quindi diventa un omaggio a tutti i nostri lettori, diventa un omaggio al grande personaggio che è stato Andrea Parodi e diventa un omaggio che Sonos e Contos vuole riservare appunto a tutti coloro che vogliono leggere, vogliono conoscere tutto il percorso artistico e tutta la vita che ha avuto, ahimè purtroppo breve, il cantante Andrea Parodi. La monografia di Andrea Parodi nasce da un'esigenza che aveva Sonos e Contos, cioè quella di iniziare a pubblicare appunto delle monografie su artisti che hanno lasciato un segno identitario nella cultura musicale sarda. Andrea sicuramente è stata la voce maschile per eccellenza della Sardegna e devo dire anche che ha avuto una storia, la sua è una storia molto particolare, come emergerà anche dalle 112 pagine della monografia. Lui uomo pescatore che da sempre appassionato di musica, fin da bambino cantava nel rione Fornaci di Savona, che si è avvicinato alla musica e non è più uscito. Se vogliamo, il libro è anche una bella fiaba, la fiaba appunto di un pescatore che abbraccia la sua grande passione per la musica e non l'abbandona più. Sicuramente le pescate assieme, di quello non ho parlato in questa occasione, però sicuramente insomma come accenno appunto in quel mio pezzo sono stati momenti forse più intimi che ci siamo vissuti sotto certi punti di vista, perché erano appunto quelle giornate in cui lui poteva staccare dal mondo, ci andavamo in mezzo al mare, insomma eravamo veramente solo io e lui ed eventualmente qualche altro compagno di pesca. Noi eravamo abituati a suonare molto e a cantare poco, perché nel nostro piccolo mondo non c'era una tradizione di cantanti nel nostro gruppo. Però avevamo dei riferimenti, ad esempio ci piaceva molto il cantante degli Yes, John Anderson, e Andrea un pochino lo ricordava, questa voce acuta, un po' femminile se vogliamo, sia nelle tonalità che nell'espressività. Poi io che lavoravo già alla radio, una delle prime radio di Sassari, avevo scovato proprio questa antologia di John By e quindi il timbro di voce mi ricordava molto, cioè ho accostato la voce di Andrea al timbro di John By e non ero abituato a sentire di persona un uomo che cantasse canzoni di autrici femminili, tipo lui cantava anche You've Got a Friend di Carole King. E quindi rimanemmo molto colpiti, però sembrava che lui cantasse così, come dire, per hobby, canto e basta, ciao, e poi vado via. Sai, come si conosce una persona, ti innamori un po' e poi quella scompare e va via nel niente. Quindi non c'era un seguito, che poi invece per fortuna si è realizzato. Nella monografia per esempio ho precisato di essere sicuramente uno dei suoi più grandi fan e che lui è sicuramente il mio cantante preferito, quindi ho preferito parlare di altri argomenti perché ho immaginato che la maggior parte dei partecipanti a quest'opera
avrebbe sicuramente trattato quell'argomento, quindi mi sembrava un in più e ho cercato di far vedere magari degli altri aspetti, appunto di dare un'altra visione dell'uomo. Come cantante per me, ribadisco, è il miglior cantante che sia mai passato sulla faccia della terra. Questa monografia, appunto, dopo che il direttore Pierpaolo Fadda decise di costruirla, decisi immediatamente di pubblicarla, abbinandola appunto come supplemento alla nostra rivista, che ormai ha già 3 anni e mezzo di vita. I ricordi sono tanti, anche perché Pierpaolo ci ha messo 5 mesi e più a costruirla e a farla. Io sono stato attento osservatore fino all'ultimo e non ho voluto neanche leggere niente fino a quando non ho visto il volume realizzato e ho potuto sentire l'odore della carta appena stampata, sentire proprio il fruscio delle pagine, perché la bellezza dei libri è anche quella di sentire la carta che scivola nelle mani e l'odore della cellulosa che inebria l'olfatto oltre che la mente quando uno poi legge. Io credo che la più grande eredità che mi ha lasciato, e sempre più me ne rendo conto, è tutto il bene che la gente gli ha voluto e gli vuole. Non so come dire, io tendo ad esempio a non dire il cognome quando vengo presentato a qualcuno, perché credo che ti faccia sempre partire, magari avvantaggiato da una parte ma svantaggiato da l'altra. Preferisco sempre farmi conoscere prima come Luca e poi eventualmente in un secondo momento. Mi devo però rendere conto che appunto quando sanno, chiunque sia, mi è successo veramente nei più svariati ambiti, insomma, c'è sempre questa espressione da parte della gente che mi trovo dall'altra parte che ti fa capire tutto, insomma, di quello che ha lasciato lui a loro e che loro riportano a me. Sono personalmente orgoglioso di averla pubblicata e sono veramente contento di essere stati noi i primi a pubblicare qualcosa di così bello nei confronti di questo straordinario artista che ormai è nella memoria di tutti i sardi. Sono molto contento che la moglie Valentina, tutta la famiglia, Luca, Alessia, la prima moglie Nadia e tutti gli amici ci hanno dato un contributo veramente importante, sia sotto l'aspetto dei loro racconti, del loro modo di raccontare quella che è stata la vita di Andrea, ma anche con i loro suggerimenti, con i loro consigli, con le sfumature che molto spesso a noi sfuggivano, a loro spesso sono stati dei consigli molto preziosi per noi. Il mio parere, io devo essere sincero e onesto perché se parlassi di qualcun altro potrei anche essere più populista. Invece parlando di Andrea, immagino come parli tu che Andrea sta qua a ascoltarmi, devo dire la verità, era il punto di partenza secondo me di un grande artista che stava iniziando a fare veramente un salto di qualità. Cioè Andrea aveva le potenzialità per diventare veramente Amalia Rodriguez, per diventare un artista internazionale. E infatti i contatti, le cose stavano iniziando a far capire che lui poteva fare questo. Aveva la voce, il carisma ce l'aveva, tutto stava crescendo proprio con l'età, anche con la sua fisicità, la sua immagine. Quello che ancora non c'era era la chiave per poter arrivare in America, in Inghilterra, in Portogallo, in Spagna. La chiave è la produzione artistica. Magari su quello forse anche io sarei potuto essere di aiuto, e però il lavoro più grosso l'avrebbe dovuto fare lui, cioè quello di essere il produttore di se stesso, nel senso non artisticamente ma assemblare proprio come filosofia di ciò che vuoi rappresentare con la musica. E Rosa Resolza era veramente la partenza, ma non la partenza come dire uno spunto, no. Era già a metà strada secondo me. Il prossimo sarebbe stato un Rosa Resolza con quelle chiavi per farlo diventare Madre Deus, Noah, che già
non erano dei semini, erano già delle piante veramente avanzate. Era una delle sue 3 grandi passioni. Abbiamo parlato della musica, della pesca e poi veniva la cucina, che era, devo ammettere, un'altra cosa molto intima, dove forse l'unica dove riuscivamo un pochino a misurarci e a gareggiare. Devo ammettere che in questo sono bravino anch'io e insomma ci siamo sempre cimentati molto. E mentre nella pesca, per esempio, era una schiappa lo stesso, io andavo, facevo il barcaiolo, mi mollavano insomma in una caretta, poi mi tornavano a recuperare con 2 pescetti. E invece no, la cucina devo ammettere che è stata una cosa che abbiamo condiviso più nel vivo, ecco, dove ognuno riusciva ad apprezzare veramente le opere dell'altro. Ecco. La monografia è molto semplice, una raccolta di interviste, di pareri scritti di prima persona di tutti coloro che l'hanno conosciuto, a iniziare dagli amici più cari musicisti fino agli amici delle ziminate, insomma degli spuntini, perché Andrea era veramente un uomo che si faceva molto voler bene. Credo che sia un libro utile da avere nelle biblioteche della Sardegna. In fondo penso che Andrea lo meritasse. Pro poter dispensare cada bene un mondo bellissimo pro poter dispensare cada bene no poto viver no che